madre di Giufà, vedendo che questo figlio cominciava via a reggere, lui mise il picciotto di tale denaro. Lo tale denaro lo chiamava Giufà. Mamma, è ballata sta mente, ballava la buona, sai, ma se no a busca. Giufà si pigliò la vence e andiva a riva il mare. Lava, dopo aver lavato una mattinata disse: E ora a cui c'è più tempo una lavanda? naturalmente s'abbonava un bastimento che stava partendo. Ne esce un bucaturo e si mette a fare segnale alle marinare e a chiamarli. A voi, venite qua. Il capitano si innaduna e disse: Urgiamo, picciotti, che chissà che mi scordavo in terra. vicino in terra e vanno giù. Giufà, scusate. Ora che c'è? Mattia mi dice, è buona lavata sta vente. Il capitano uno era e 100 si fece. Afferra un pezzo di legno e ce ne suonava buoni. Giufà, piangendo ci disse: a dire, sa rispondere il capitano. Signore, facete ricorrere e a così ne accanziamo il tempo che abbiamo perso. Giufà disse: cacciatore a tenere di fitto di cuniglia. Cugna Giufà, Signore, facetele correre. le cuniglia scappava. Ah, figlio di scarani, magari tu me ne affare. Ci dice lo cacciatore e ci pianta di mano a colazzare di scoperta. Giufà, chiancello ci dice: No, come dire? Come a dire, signore, facete uccidere. Giufà si piglia la vence e via la ripetendo non so che via dire. Sconcia a due e si sciarreavano. Dice Giufà: Signore, facetelo uccidere. Famone, pure tu a pezzi. dicono questi due e lasciano di sciarreare si acchiantano di mano a Giufà. Poi Giufà arrestato la scuma alla bocca e non podia più parlare. Dopo un pezzuto trisce suggiuziano. Come dire? Come a dire, signore, facete spacco. Signore, facetele parte. Cominciò a dire Giufà Signore, facetele parte. e andava camminando con la vence in mano e sempre dicendo la stessa canzone. Camminando, appunto, a due picciotti caniscino della chiesa, ma arrivata all'ura. Come sentono? Signore, facetele parte. Signore, facetele parte. Corre si scioglie la cintura e tirighini e tiretanni sopra Giufà dicendoci: Facete malaugurio, che me lo fate sbattere come mucchiere. Giufà non ne poteva più zitto per morto. I parenti di zite di cognare più dire se Giufà era morto o vivo. Dopo un pezzuto Giufà arrivine e si susio. Ci dicono di gente: Che tu a così c'hai a dire al zio. Come c'è a dire? c'ha domanda Giufà. C'hai a dire, signori, faceteli ridere. Signori, faceteli ridere. Giufà si pigliò la vence e se ne tornò alla taverna. Passando di una strada c'era in una casa un morto con i cannini davanti e i parenti che ci avvicinano a fianco di come sentono dire a Giufà: Signore, facetele ridere. Signore, facetele ridere. in zoppa l'invito vide dello zedaggio, ci passa
sappiamo che ha avuto un periodo arabo e noi abbiamo fatto una cartina che volevamo proiettare, ma la cartina anche farle perché il proiettore non proietta le immagini sempre, comunque se il proiettore non proietta Siamo tutti ci motivo di questo nostro appuntamento e siamo tutti giocati. Noi l'abbiamo detto per non offendere nessuno, ma ci rispecchia molto. In questo siamo tutti giocati, ho pensato anche un'altra cosa, che siamo una generazione che conosce i giocati, che conosce le storie di Giuffà, perché ce le ricordiamo, anche se nessuno ce le raccontava, però erano nell'aria. Se un bambino era maldestro, se combinava che ma sai come Giuffà? Mentre adesso non esiste più questo lessico, non esiste più questo riferimento. È cambiato il mondo, e quindi anche tu fa bisogno di essere un pochino guardato con attenzione per non perderlo. C'è qualcosa che devo fare? C'è bisogno di guardarlo con attenzione per non perderlo, perché quello che a noi sembra un personaggio che abbiamo visto come una dimensione, quasi sciocco, una cosa grossa, una cosa di bugia, di fatto. La prima volta che abbiamo detto facciamo le storie di Giuffà, noi stesse forse siamo rimaste perplesse. Guarda prima. Avevo studiato all'università un testo di Silvana Miceli, adesso il titolo non me lo ricordo, che praticamente addirittura paragonava o comunque avvicinava Giuffà al trickster, alla confusione primordiale, all'essere che ha in sé tutto e dal tutto confuso può nascere l'ordine. Quindi ricordavo questo, ma a parte questo, queste storie di Giuffà che in realtà sembrano delle storie molto semplici, e invece non sono assolutamente semplici. Intanto per Giuffà secondo me non si può parlare di comicità nell'inizio, e dietro le storie di Giuffà spesso c'è la satira diciamo dei tipi umani, un po' come le favole di Esopo, ma anche questo nel Giuffà arabo, ma anche satira sociale e, come dirò più tardi, nelle satire egiziane, nel Giuffà egiziano c'è la satira politica pure. Quindi abbiamo tutti questi significati che erano dentro Giuffà, ma non lo sapevamo. Non lo sapevamo. Quindi com'è che abbiamo preso queste storie di Giuffà? Perché aderiamo come abbiamo fatto un progetto, fondato complicato, e aderiamo a un festival che si chiama Illustramento, un festival della letteratura per ragazzi e dell'illustrazione per ragazzi. All'interno del nostro progetto, quindi ci sono anche questi giorni che promuove festival, che promuove Illustramento nelle scuole. Allora, Illustramento l'anno scorso ha proposto le fiabe siciliane raccolte di 3 e l'abbiamo fatta a lungo le fiabe siciliane. L'abbiamo portata in proposta alle scuole, abbiamo proposto letture in dialetto, che devo dire è difficile, è molto difficile. Adesso le signore hanno letto con scioltezza, invidiabile, però il siciliano, questo è il siciliano antico. Le storie di Giuffà cominciano a essere raccolte nel secondo Ottocento, quindi quando noi le troviamo e le proponiamo ai ragazzi dal volume di 3, è un volume stampato nel 1874, quindi non soltanto è difficile leggerle perché sono in siciliano, ma perché sono in siciliano nel 1800. Quindi anche per i ragazzini è stata una scoperta. Noi questo progetto va nelle biblioteche anche di altri paesi. Abbiamo visto come che nella biblioteca di Corleone, per esempio, hanno creato un teatrino di cartoncino e hanno fatto le marionette con Giuffà, ma è molto carino, è una cosa per bambini di quinta elementare. Quindi abbiamo che si presta, diciamo, il personaggio, perché dentro Giuffà ci possono essere tutti i significati. Giuffà è furbo, è sciocco, fa anche della satira sociale quando fa mangiato sul bice gemelli, per esempio, quella anche politica, il cardinale, quello è una cosa, presa in giro fenomenale. Ma adesso, siccome non è una cosa, diciamo, fra amici, tutti noi abbiamo studiato, tranne lei, eravamo tutti che non sapevamo cosa fare. Adesso noi partiamo per questo viaggio nel Mediterraneo
sotto questo ordine ci daranno le varie cose, i vari voti di Giufà. Cominciamo forse con Anna, Col Marocco. col Marocco, quindi parliamo un pochino di questo Giufà che è vicino a noi. Che è molto vicino a noi. Giufà nel mondo arabo è un personaggio molto noto perché è forse il comico più amato sia del mondo intellettuale che del mondo popolare ed è attualissimo ancora oggi, tant'è che nella città di Fez in Marocco, a cui hanno dedicato una strada, se noi entriamo in un parco possiamo sentire ancora oggi le storie vecchie e nuove di Giufà. Perché Giufà è un personaggio molto eccentrico, diciamo, già la sua origine risale all'anno 1000, come diceva Amelia. Il suo nome deriva da un verbo arabo che significa deviare dalla retta via. Infatti Giufà è poco coerente con il mondo attuale, è eccentrico, ha un comportamento diverso. Tant'è che giovane, vecchio, stolto, astuto, saggio. Nel mondo arabo noi siamo abituati a vedere Giufà, il nostro Giufà è giovane, è un ragazzo stolto che va all'avventura, invece nel mondo arabo Giufà che si chiama Giua, è una persona di una certa età. Ha un grosso naso, dei lunghi baffi e una giallaba che gli arriva fino ai piedi ed è sposato. Ha una moglie che è una specie di Sant'Ippe, chiacchierona e petulante, che però la saggezza e l'astuzia di Giufà riesce a moderare. Ho detto astuzia perché nel mondo arabo l'astuzia è molto apprezzata, perché si dice che Allah apprezzava molto gli uomini che con l'astuzia arrivavano a raggiungere i propri fini. Nella storia che io racconterò, che io leggerò, che è molto breve, abbiamo la doppiezza di Giua. Abbiamo un Giua furbo che prende in giro il prossimo e un Giua invece di campagna molto ingenuo che si fa prendere in giro da questo antagonista. Proprio come un gioco delle fate. È l'unica storia che io ho letto in cui nella stessa storia ci sono i due personaggi che con un gioco delle parti si contendono sia l'astuzia che essere ingenuo, la dabbenaggine, sì. Allora, andiamo a leggere questa storia che si intitola Il muro. Si dice e si racconta che un tempo c'erano due Giua, uno di campagna e uno di città. E Giua di campagna, lo sciocco, aveva tanto sentito parlare di Giua di città, il furbo, che un giorno decise di andare a Fez per fare la sua conoscenza. Una volta arrivato in città, incontrò un uomo che se ne stava appoggiato a un muro. Benvenuto e ben arrivato, disse l'uomo a Giua di campagna. Cosa ti ho portato tra noi, straniero? Sono venuto per conoscere Giua di Fez, che porta il mio stesso nome. Voglio vedere se è proprio furbo come dicono. Sai per caso dov'è? Sei fortunato, rispose l'uomo. È un mio buon amico. Se vuoi, posso andarlo a chiamare. Tu, però, dovresti farmi il piacere di vedere il muro, altrimenti cade. Giua di campagna fu ben contento di accettare e rimase lì a leggere il muro, mentre l'altro se ne andava. Arrivò l'ora di pranzo e l'uomo non era tornato. Venne l'ora della siesta e dell'uomo neppure l'ombra. Si fece buio e niente. Giua di campagna era ancora lì che sosteneva il muro. A un certo punto un vecchio, che gli era passato davanti più di una volta, si fermò e disse: «È da stamattina che te ne stai fermo contro il muro. Potresti spiegarmi perché?» «Sto aspettando Giua di Fez», rispose Giua di campagna. «Un uomo mi ha detto di leggere il muro mentre lui andava a chiamarlo». «E com'era quell'uomo?» disse il vecchio, sempre più curioso. «Era fatto così e così», e Giua di campagna glielo descrisse. «Povero sciocco,
Quello era già Vicenza in persona, disse il vecchio, e se ne andò ridendo. A già in campagna non resta altro che tornarsene a casa. Ormai aveva capito che Giovanni Fezze era furbo davvero. E questa storia, assieme alle altre che sentiremo adesso, le abbiamo trovate in un libro stampato dal Comune di Modena, che non è qua in Sicilia, Modena, no, quindi uno non se l'aspetta. E invece lo hanno preso il personaggio di Giuffà come personaggio ponte fra le culture. Ed è questo che è, in effetti. È un personaggio, tutte queste storie che leggiamo stasera vengono da questo libro e vengono portate, vengono stampate proprio con questa intenzione di fare vedere com'è che c'è questa interculturalità fra le sponde del Mediterraneo. Adesso abbiamo una storia che viene dall'Egitto. Allora, Giua, pur non avendo radici egiziane, viene comunque considerato molto importante nella tradizione popolare egiziana. Perché? Perché l'Egitto ha praticamente in qualche modo contribuito molto alla diffusione delle storie di Giuffà. E non solo, ha pure cambiato la forma del ciclo narrativo. Mi spiego meglio. Praticamente in Egitto sono arrivati sia gli aneddoti arabi che quelli turchi. Gli egiziani non si sono posti il problema di scegliere l'uno o l'altro, li hanno fusi insieme, come ho detto poco fa, sì, riuscendo a creare un altro personaggio, un terzo personaggio che si chiama Giua, che in qualche modo, come dire, non mi viene il termine, ma riesce ad assorbire le caratteristiche fondamentali del popolo egiziano. Allora, Giuffà dove arriva proprio per la sua multiformità, dove arriva a assorbe praticamente le caratteristiche principali del popolo dove è arrivato. Perché è narrativa popolare, quindi viene raccontato mettendo dei particolari. Infatti un dito viene multiforme Giuffà, non so se tutti Giuffà. In Egitto ritengono Giuffà importantissimo per le loro radici culturali, ma anche noi. Cioè, praticamente per quelli che lo sanno, in qualche modo proprio per questa sua caratteristica. Questo personaggio, tornando, che è stato in qualche modo creato dagli egiziani, è quello che si è maggiormente diffuso, non solo nell'Africa settentrionale, ma anche in Europa e in Asia. Io adesso vi leggerò un testo, una piccola storia, che ha come titolo La carne di Giua scompare, che a me ha fatto pensare a una novella di Boccaccio, Chichilio e la Gru. Mi ci ha fatto pensare per l'argomento centrale. Ovviamente non è la stessa storia, ma chi l'ha letta la riconoscerà che il tema è quello. Ma io perché ho pensato a Boccaccio? Perché ho pure letto che Giuffà ha influenzato la letteratura, anche la letteratura italiana, a partire da Boccaccio. Poi chiaramente noi, Calvino lo sappiamo, Sciascia, Bufalino, pure Pirandello, anche se non so perché, ho letto pure Pirandello. Allora, in questa storia Giuà non si fa prendere in giro dalla moglie ricorrendo a un ragionamento logico inapplicabile. Ve lo leggo. La carne di Giuà scompare. Un giorno Giuà comprò al mercato 3 chili di carne d'agnello e li portò a casa a sua moglie. Dopo averle spiegato come desiderava che la carne fosse cucinata per il pranzo, uscì di nuovo. La moglie di Giuà condì la carne e la fece cuocere con grande cura, ma aveva un profumo così delizioso che la donna mandò a chiamare suo fratello e i due l'assaggiarono, la mangiarono e banchettarono con quella carne finché non ne rimase più nulla. Quando Giuà tornò a casa e chiese il suo pranzo, la moglie gemette. Ahimè, mentre io stavo lavorando in cucina, è venuto il gatto e ha mangiato la carne e ora non ho niente da darti per cena.
segnò esattamente 3 chili. Se questa è la carne, disse Giovanni, allora dov'è il gatto? E se questo è il gatto, allora dimmi in nome di Allah, dov'è la carne? Allora, come vedete, sono storielle piccole, molto divertenti, dove i vari aspetti di Giuffà vengono a galla. A volte un aspetto, a volte un altro aspetto, perché come abbiamo detto, essere multiforme è forse una caratteristica principale di Giuffà. Questo vedere il personaggio, vedere Giuffà come personaggio ponte intorno al Mediterraneo, che spesso è stato un mare di guerra, nonostante la retorica che noi diciamo mare di pace, non è vero affatto, sempre la guerra c'è stata nel Mediterraneo, ma vedere com'è che invece la narrativa popolare aggira tutto questo e ci si riconosce simili in tutte le sponde, ovunque sono storie che accolgono e storie che mettono in mostra gli stessi meccanismi contro il potere. Quando abbiamo detto critica sociale, critica politica, abbiamo sempre un popolo che in qualche modo subisce e la maniera in cui si ribella anche alla Sencino. Sì, attraverso questa storia Giuffà è il giudice, riesce a dare il punito al giudice o al giudice. Adesso abbiamo la Giordania con Rosi. Questa storia arriva dalla Giordania. Qui c'è un Giuffà anziano e con la barba bianca ed è lui stesso che ce lo dice. Ha una sicurezza di sé talmente forte da negare l'evidenza. Giuà è l'asino. Un giorno un vicino bussò alla porta di Giuà e chiese: mi daresti in prestito il tuo asino? Oh mio ottimo amico, disse Giuà, quanto mi piacerebbe favorire e assistere un uomo d'onore come te. Purtroppo, con il mio grande crescimento, il mio asino non è in casa oggi. Aveva appena finito di parlare che l'asino incominciò a ragliare. Sembra proprio che la fortuna mi sorrida, fece il vicino. Dopotutto il tuo asino è qui. E tu, esclamò Giuà, saresti forse disposto ad accettare la parola del mio asino e a dubitare di me, che sono un uomo anziano e con la barba bianca? Sono storielle piccole piccole, però scatta sempre una molla. Pina, dalla Siria, la Siria che è un posto che ci sembra lontano e sconosciuto, ben vicino a noi. La manica di Giuà è un racconto della Siria, appunto, che si ritrova anche nella raccolta di fiabe dei racconti di Fibre. Un giorno Giuà era invitato a pranzo e arrivò nei suoi soliti stracci, per cui fu squadrato con sospetto sulla porta della casa dell'ospite e non gli fu permesso di entrare. Dopo aver indossato i suoi abiti più eleganti e aver sellato la sua mula, tornò nella casa dell'ospite con l'aspetto di un uomo ricco e importante. Questa volta il servo lo salutò con rispetto, lo fece sedere accanto agli ospiti d'onore. Mentre estendeva la mano per prendere un pezzo di carne arrosto, la sua manica, per caso, scivolò nel piatto. Rimboccati quella manica, gli sussurrò l'uomo che sedeva vicino a lui. No, rispose Giuà, questo non lo farò. E rivolgendosi alla manica, disse: mangia, mangia mia cara manica, mangia pure e saziati. Tu hai più diritto di me a questo banchetto, poiché in questa casa hanno più rispetto per te che per me. Per minimizzare appunto l'accaduto
dice: mangia vestito mio, che foste in metà. Mi ricordo che anche mia mamma mi diceva, perché mi raccontava le storie di Giufà e io le raccontavo ai miei alunni. Infatti ci diceva: ma che Giufà sì, come ci dici? Perché loro sapevano queste storie che io ogni tanto cercavo e le raccontavo per ridere. Ma l'altro ieri, a scuola, dove i ragazzini sono stati tutti bravissimi, devo dire, io ho chiesto a un certo punto: quanti di voi hanno conosciuto il Giufà in questa occasione e quanti lo conoscono da prima? Ma la maggior parte non lo conosceva, l'ha conosciuto in questa occasione, quindi questo nostro lavoro di andare, di leggere, parlare, quindi questa cosa ha avuto un senso, perché abbiamo dato un ricordo e questi ragazzini se lo ricorderanno per sempre di Giufà. E anche i genitori l'hanno aiutato a fare Sì, la ma cenetta, a no, fare la porta. sì, è stata una cosa bella. Questa è una cosa bella che si è fatta in una scuola e hanno partecipato anche alle altre scuole. Si è fatta a Novilla, hanno partecipato Brigheria di Navata che sono venuti da Piospo, da Villa Ciandra, ha partecipato il Guglielmo II, il dopo interventare Guglielmo II, che sono stati bravissimi bambini, piccoli, quindi più grandi è più facile essere bravi, ma di quinta non è facile. Comunque 5 anni fa in qualche libro di lettura ho provato tutte delle storie di Giufà, specialmente quella quando Giufà lascia la stoffa davanti alla storia. E quindi diciamo che ogni tanto riprendono queste storie i libri, però ogni anno poi cambia tutto. E quindi non è più nello spirito del nostro tempo Giufà, perché ci sono i supereroi adesso, una volta c'era Giufà. Andiamo in Turchia. In Turchia Giufà assume un altro nome, si chiama Nasreddin Hoxha e sembra forse che sia esistito per davvero ed era un wali, cioè un magistrato. Era un uomo molto astuto e come vedrete questo racconto che tra poco leggerò si divertiva a prendere in giro le persone e questo racconto prenderà in giro il proprio vicino di casa. Il titolo è Nasreddin il burlone. Nasreddin era un terribile burlone. Un giorno andò dal suo vicino e gli chiese in prestito un grosso vaso. Una settimana dopo glielo restituì. Sai, amico mio, gli disse, che il tuo vaso ha avuto un vasino. E infatti, dentro il vaso vennero un altro più piccolo. Il vicino fu soddisfatto di aver guadagnato senza sforzo un piccolo vaso e non disse nulla. Dopo poco Nasreddin si fece prestare di nuovo il vaso. Il vicino glielo diede con piacere, sperando di guadagnarci di nuovo un vasetto. Ma passò una settimana e Nasreddin non si fece vivo. Allora il vicino andò da lui e gli chiese di restituirglielo. Caro vicino, disse tristemente Nasreddin, il tuo vaso è morto. Come fa a morire il vaso? Esclamò arrabbiato il vicino. Nasreddin lo guardò sorpreso. Se un vaso può avere un figlio, secondo te, perché non potrebbe morire? E il vicino dovette tornare a casa senza il suo vaso. Qualche tempo dopo, Nasreddin incontrò il vicino in un caffè e gli chiese: sei ancora arrabbiato con me per quella faccenda del vaso? Certo che lo sono, rispose il vicino. Bene, allora non esserlo più. Ti darò un altro vaso se verrai con me al fiume a bere. Questo è facile, pensò il vicino. Gli altri frequentatori del caffè misero alla bizzarra proposta. Ma se torni al caffè senza aver bevuto, continuò Nasreddin, mi dovrai restituire quel piccolo vaso nato dal tuo vaso grande. Il vicino
vicina acconsentì e insieme si recarono al firmamento. Quando vi furono giunti, Nasralì disse al vicino: aspetta, non possiamo fare così. Dobbiamo invitare qualcuno che venga a fare da testimone. Tu potresti non bere e sostenere di aver bevuto. Io potrei negare che tu abbia bevuto, anche se tu bevessi. Insomma, non ci metteremo mai d'accordo. Va bene, fece il vicino. Torniamo al caffè e invitiamo qualcuno a servirci come testimone. Tornarono al caffè e i frequentatori chiesero subito al vicino: sei stata al fiume? Certamente. E hai bevuto dell'acqua? No, non l'ho fatto, fece il vicino e subito comprese che il Nasreddin l'aveva nuovamente giocato. Sei sfortunato, disse il Nasreddin. Va, portami un piccolo vaso e non essere più arrabbiato con me. Abbiamo visto un dibattito, ma in diverse di queste storie ci fa una parte, diciamo, non di intellettuale, ma di furbo, sì. Adesso noi sentiremo una storia che è sempre presa nel libro stampato al Comune di Modena, che viene dalla Russia. Che cosa abbiamo detto poco fa? Che dalla Cecoslovacchia alla Repubblica Ceca. Noi abbiamo detto che sono le sponde del Mediterraneo, sono le terre intorno al Mediterraneo dove ritroviamo le storie di Tufà. Eppure le ritroviamo lontane. Come che ci sono arrivate, Rita? E infatti dal bacino del Mediterraneo, Lo dove, ricordo. dal bacino del Mediterraneo, dove c'erano oltremodo diffuse queste insomma, storie popolari, riuscirono ad arrivare addirittura in Repubblica Ceca e perfino in Russia. Come? E soprattutto nel periodo della diaspora giudaico-spagnola orientale e grazie alle famiglie ebraiche che dovevano spostarsi dalla Turchia, dalla Jugoslavia, dal Marocco, da Israele, arrivando perfino in Cecoslovacchia. In Cecoslovacchia noi troviamo un Giovanni, diciamo, intanto che si chiama Giovannino. Giovannino però diciamo, corrisponde al nostro dialettale Giuva, che ha il suo modo magrebino che si pronuncia sempre Giuà ed è scritto Delia, quindi la stessa radice popolare. Il nostro Giovannino è un Giuva, diciamo, che tenta la carta dell'erudizione e della evoluzione, perché vuole imparare il latino, considerata appunto la lingua nobile per eccellenza, che lo potrà fare diventare, insomma, rispettato, importante e potente. E qual è, diciamo, il paragone di uomo potente per lui, l'esempio di uomo potente per lui? Il prete, come il prete. Guarda caso, anche allora. Diciamo, funzionava così. Quindi la storia che vi racconterò viene dalla Repubblica Ceca ed è intitolata Giovannino impara il latino. Papà, disse un giorno Giovannino, non voglio più restare una persona comune, voglio diventare un gentiluomo. Corpo di 1000 bombe, e che altro vorrai? Esclamò il padre. Anche a me non piacerebbe essere un gentiluomo, ma un gentiluomo deve sapere il latino. Il latino non è poi un gran problema. Andrò per il mondo e imparerò il latino. Giovannino mise qualche ciambella nella sua sacchetta e andò in giro per il mondo a imparare il latino. Cammina, cammina. Tutte le volte che incontrava un gentiluomo prendeva nota di quel che diceva. La prima volta ne incontrò uno che se ne stava sulla porta di casa e diceva al servo: spilla un po' di birra. Spilla un po' di birra, ripeté Giovannino tutto soddisfatto di aver imparato una frase in latino. La seconda volta vide un gentiluomo che stava alla finestra
e che guardava un uccello bere a una pozzanghera. Si farà acchiappare da un gatto, disse il gentiluomo. Spilla un po' di birra ti farà acchiappare da un gatto, ripeté Giovannino e continuò per la sua strada. Dopo un po' incontrò un gentiluomo che stava mostrando al suo servo una carriola. Ecco una carriola, gli diceva. Spilla un po' di birra ti farà acchiappare da un gatto e una carriola, ripeté Giovannino, scuotendo il capo. Non so proprio perché mio padre pensi che il latino sia così difficile. Proprio in quel momento passò accanto a lui un gentiluomo, il quale, parlando al suo giardiniere, gli diceva: va a rastrellarlo. Spilla un po' di birra ti farà acchiappare da un gatto, ecco una carriola, va a rastrellarlo, disse Giovannino, ripetendo tutto il latino che sapeva e pensando dentro di sé: perché mai sto a imparare il latino? Il nostro buon parroco non ne fa certo di più ed è un gentiluomo. E così fece dietro fronte e tornò a casa. Ma guarda, Giovannino è già di ritorno, gridò suo padre tutto sorpreso. Come? Hai imparato in fretta il latino? Spilla un po' di birra ti fa acchiappare da un gatto, fece Giovannino. Ma cosa vai borbottando? Neanche il diavolo potrebbe trovare capo e coda a quello che dici, protestò il padre. Dove sei stato, ragazzo mio? Chiese la madre. Ecco una carriola, va a rastrellarlo, fu la risposta di Giovannino. Che ti sei messo in testa? Ti arrabbiò la madre. Ma Giovannino disse soltanto: spilla un po' di birra ti farà acchiappare da un gatto e una carriola, va a rastrellarlo. Si sedette sulla porta di casa e a tutti i passanti ripeteva: spilla un po' di birra ti farà acchiappare da un gatto e una carriola, va a rastrellarlo. Forse Giovannino è diventato matto, disse il padre. Mamma, prendi un secchio d'acqua, vai sul tetto e buttagliela in testa. La donna prese un secchio d'acqua, andò sul tetto e fece una bella doccia a Giovannino. E Giovannino cominciò a gridare: aiuto mamma, aiuto papà! Tutto il suo latino l'aveva belle dimenticato. Comunque volevo dire una cosa, sì, Giufà è un eroe, antieroe dei racconti arabi e giustamente diceva a Amelia oggi ci sono gli eroi, supereroi, in un altro modo, molto più, però non so perché, forse perché io amo il cinema, cerco sempre i riferimenti. A me pare che Giufà somiglia un po' a Forrest Gump. Sì, questo sì. Riesce a fare, è un uomo semplice che comunque riesce a fare cose straordinarie. O per caso o per circostanze indipendenti da lui, assolutamente indipendenti da lui, riesce a fare cose straordinarie anche di grande aiuto per gli altri. E comunque, sempre parlando di cinema, la figura di Giufà ha ispirato un film, addirittura un film dove debuttò per la prima volta Claudia Cardinale, intitolato Goa, i giorni dell'amore, con Ona Shah, quindi immaginate la meraviglia degli attori, ed era una storia d'amore dove Giufà era intruffolato, diciamo era un giovane, va bene, perché era intruffolato nella casa di un notabile della zona e aveva finito per innamorarsi della sua promessa sposa. E fino a che quello è stato scoperto, fracchiato, e la donna ripudiata. Quindi ha ispirato anche personaggi rappresentati dal cinema. Qualsiasi cosa. Qualsiasi cosa. Noi qui abbiamo visto stasera le storie, abbiamo cominciato con la Sicilia, ci siamo allargati, abbiamo visto le storie sulle sponde del Mediterraneo, siamo andati alla Repubblica Ceca, adesso torniamo in Sicilia e torniamo in Sicilia non con una storia popolare ma con una storia d'autore. Abbiamo invitato Marianna Sapienza che non vedo più, penso che ci sia.
Infatti mi sono vestita per Perché noi l'occasione. abbiamo degli scrittori che ci hanno raccontato, ma ero indecisa fra Sciascia e Bufalino. Poi ho scelto Bufalino perché è un po' passato, è andato via come Bufala, la nostra memoria, non si parla più di Bufalino. E quindi mi è piaciuto prendere Bufalino. Allora, possiamo dire che anche se Sciascia ne ha parlato con il taglio che dà un tesuato Bufalino di Giufà, e possiamo dire che è un unicum. Perché mentre lasciando perdere i personaggi che vanno al di là dell'Italia, quindi quello arabo, quello cecoslovacco, quello turco, Giufà di solito nelle storie viene definito come un fanciullo, un giovane, un ragazzotto. Mentre in Bufalino vediamo che questo personaggio ha delle modifiche, si modifica nel tempo e cresce, invecchia e muore. Tutto questo è una metafora, perché Giufà è abituato a vivere in un mondo che è il mondo rurale, quello bucolico, quello che è a contatto con la natura, quindi della semplicità nella relazione con gli animali, con le piccole cose. Ed è come se fosse simbiotico a quell'ambiente, quindi vive in questa maniera perché è all'interno di quell'ambiente. Quando tutto questo viene a modificarsi, quindi con la crisi del mondo rurale e gli abitanti per sopravvivere si spostano dalle campagne alle città, il mondo cambia. Quindi anche Giufà risente molto di questo viaggio, quindi si allontana dal borgo piccolo e rurale e si trasferisce in città. Questo gli fa cambiare proprio il suo abbigliamento, cambiano i suoi capelli che si indirigiscono e anche il rapporto con l'umanità. Leggiamo qualche stralcio di Bufalino. Dicono che è sciocco di mente Giufà, ma non è vero, oppure è vero a metà. E che egli crede con abbandono alle evidenze e all'innocenza delle sue parole. Se designano una cosa, per lui sono quella, né più né meno, senza i viziosi drappeggi di cui l'uomo le ha vestite nei secoli. Sicché quando gli comandano 2 fave, 2 veramente ne cuoce. Quando gli raccomandano di tirarsi dietro l'uscio prima di uscire, obbedisce volenteroso e lo tira fino al punto di strapparlo dai cardini e trascinarselo via. Quindi immaginate un uomo così sempliciotto, trasportato e allontanato dal suo ambiente e portato appunto in città. Quindi è come se fosse contemporaneamente l'antieroe che va a combattere contro una vita che non gli appartiene. Arriva in città e cosa trova? Dei rumori che lo atterriscono, che lo impauriscono. C'è una macchina a vapore che sferraglia e che cammina su dei binari che lui non sa bene dove possono arrivare, dove è diretta. E allora è lì che Giufà muore, perde proprio la sua connotazione, quella che è stata data in tutte le novelle degli altri autori. La morte di Giufà. Giufà strinse gli occhi, li chiuse. Avrebbe provato meno fame così. Sapeva da un pezzo il segreto di addormentarla la fame, sin da quando un ragazzo aveva preso a sentirsene in corpo, come una bestia intrusa, una volpicina che lo rosicasse da dentro, ma che sarebbe bastato un fischio a stornare. Un fischio, oppure una ninna nanna a se stesso. Giù la dormi, Giufà, fa vovò, tuo figlio è bello e dorme di vo', finché gli fosse cascato sul capo l'ingombro del sonno, una cappa di pece nera, sdrucita appena qua e là, dagli abbai di una visione, di una scodella di fame, ora. Però il finale io lo vorrei rivisitare. Forse possiamo immaginare che Giufà sia fuggito dalla città e si sia rifugiato in un nuovo borgo, un borgo che può nuovamente connotarlo, che grazie a quello che abbiamo fatto in questi giorni possa dire questa città e possa avere una visione forse differente, più moderna da portare ai ragazzi nelle scuole. Adesso ha senso a questa cosa, perché adesso i ragazzi lo sanno che cosa è una cosa bella.
Questa è stata la mia idea finale per concludere, piuttosto che con la morte di Giufà, la resurrezione della L'hai scritto un po' triste. Questa finale, questo finale, dai. No, dico, allora, ma forse, partiamo da qui, con il tramonto dell'età contadina muore Giufà, fino all'ultimo istante coerente con se stesso e con il mondo che rappresentava. Con lui muore la vita dei punti davanti al braciere, delle novelle narrate durante i periodi del raccolto tra le stelle e la luna. Giufà è il ragazzo che corre e gioca con le sue forze e le sue gambe. Non può competere col nuovo che avanza su rotaie dritte e parallele. Lui ha bisogno di scorazzare libero tra la terra profumata e la gente genuina. Ma forse Giufà è riuscita a scappare dalla paura di un mondo a lui nuovo. E noi suoi figli scriviamo nuove avventure, nuove novelle che lui ci ispira, per non dimenticarlo e per esorcizzare la morte di un mondo bucolico che da sempre ci appartiene. Stiamo esplorando Giufà, ma ci manca un aspetto importante di Giufà, il Giufà morealese, il palermitano, e abbiamo un campione di racconti che è Biagio Cigno. Volta mi coinvolge. Io sono particolarmente affezionato alla figura di Giufà per un semplice motivo, perché mia madre sin da piccolo mi chiamava per quello che mi dava sempre pasticci. Biagio, quindi se mettevamo come titolo siamo tutti Giufà, Non ti offendeva No, mi sarei offeso perché non avevo più l'esclusiva. All'asilo a quel tempo si usava che le studentesse del magistrale facessero l'iscrizione. E quindi no. Più forte Biagio per favore. No. La locandina. Oh, la locandina. Porta. Pure all'asilo, dicevo, c'erano tutte le maestre che venivano a fare i corsi e ogni maestra aveva un bambino che era il suo fidanzato. Posso andare? E avevo una di queste studentesse, la quale stavano per quelle 2 o 3 ore, cercavano anche a mangiare, si chiamava pure Giufà, perché io essendo mancino da piccolo, parlo di 70 anni fa, la mentalità era che il mancino è diverso in una scuola di suore e mi punzecchiavano la mano sinistra quando usavo la sinistra, obbligandomi a usare la destra. Quando la mentalità di 70 anni fa, la mano sinistra era chiamata la mano del diavolo. E quando cercavo di mangiare con la destra, non lo cercavo sempre sul pendolino. E la maestra mi diceva, ma che sei Giufà? Cosa che mi sono portato nel tempo fino a pochi minuti fa. Con tutto io la locandina, avevo scritto negli impegni che avevo la cosa della Proloco qui a Santa Caterina, dove me ne vado io? Alla Proloco. Se non avessi incontrato l'amico Lucio, si arrivava a aspettare ancora come un babbo Che comunque pure io ho fatto la parte di Giovanni. Io ricordo che all'asilo Giufà era un personaggio che veniva a volte trasmesso con le novelle e ricordo che noi bambini vedevamo una novella particolare che era Giufà e la porta. Giufà e la porta, in cui la mamma dice a Giufà: io sono andata a messa, quando tu ti sbrighi tirati la porta e vieni in chiesa. Giufà si sbrigò, si lavò, si pulì, si vestì, però la porta non veniva via. Allora la scardinò e la portò in chiesa e la portò a sua madre. Come pure l'altra novella che ci raccontava. Questo è cos'è? Via la lettera alle parole. Nella sua stolitaggine, chiamiamo. Come pure l'altra, una delle novelle che raccontavano queste, perché a questo punto il tirocinio era anche questo. Le cose che non si facevano. Io ho fatto il magistrale, non ho fatto mai tirocinio. Forse nei metodi di insegnamento, nei programmi, non era previsto. Perché
deciso. Uno mi disse, ma magistrale che sono tutte donne. E mi è venuta una vocazione pedagogica. Ecco perché andai a finire al magistrale. Infatti ricordo Stefano Gorgone negli anni avanti a me, il professore Laporta era... Poi hai capito che avresti fatto l'insegnante poi quando hai Sono stato un insegnante mancato perché all'università il mio docente di università mi voleva come aiuto assistente da lui. Cominciai a lavorare nel sindacato e lasciai perdere l'educazione. Ma la mia vocazione era l'insegnamento, non era per motivi personali, culturali. Un'altra delle novelle di Giuffà era quella della Luna nel Pozzo, per esempio. E noi bambini ridevamo e ci facevamo raccontare sempre le stesse storie. Quella della porta e quella della Luna. Guarda, su questo raccontare sempre le stesse storie Ma è una cosa che rassicura i bambini. Certo, e noi bambini chiedevamo, Voglio che volete sentire, quelle cose non ci interessavano, sempre perché ridevamo a crepapelle. Sì, perché E sono Conoscevi il finale. questi ricordi che mi hanno portato, nel tempo io facevo sempre guai, poi mia madre mi chiamava sempre Giuffà, posso ancora dire, continuerete a chiamare Giuffà. Per esempio, quel tempo si usava per invernare non gli stivali, le calosce, che erano stivali di gomma. Il mio divertimento qual era? Come c'erano le pozzanghere, io dico tanto io non mi sporco e saltavo le pozzanghere, però sporcavo i miei fratelli, mia madre, mio padre, e qua, e lì sono Giuffà. E mi è rimasta questa cosa di Giuffà. Vediamo fra le persone che ci sono qui presenti. Qualche ricordo sulle storie di Giuffà? Dai, dopo. Allora, io Ma vorrei... lui è l'altro Giuffà. Vabbè, siamo parenti. Dai, vieni. No, si sente. Dai. No, Non no, di Giuffà mi... Siamo in diretta sul canale della Pro, YouTube. No, ma io non... Pensare non passare di là. Divento... No, fatemelo dire e poi lo raccontate. Vieni qua, dai. Prendo io di qua. Ma di chi è? Ci ha smesso? Fatelo passare. Che succede? Ti facciamo passare. Potevo passare... No, Vabbè. facevi cadere. Devo fare vedere. Ma io non posso dire una cosa sola. Allora, di Giuffà mi piace, prima di tutto che la madre di Giuffà... Allora, la storia è... La madre di Giuffà è molto intelligente, per lei e c'è una storia di Giuffà che non la vedete ma che mi piace moltissimo, vedete Giuffà è la tela. La ricordate? La posso dire? Allora, non erano molto ricchi, c'era Giuffà e la madre, non erano tanto ricchi e allora la madre lavorava molto e faceva dei lavori, soprattutto faceva la tela. Quando faceva la tela mandava Giuffà a venderla, fece una bellissima tela molto grande, molto e disse Giuffà deve andare a vendere questa tela, però mi raccomando con persone che parlano troppo non ce l'avere a che fare, dice devono essere così. Allora si mette questa tela in cosa e comincia a camminare. Allora il primo per la tela quanto paghi. Un altro dice ma che fa? Vende sta tela? Faccio gioco. A un certo punto entra e c'è, mentre cammina c'era un cortile, una casa con un cortile. Nel cortile c'era una bella statua, grande, messa così. Lui la guarda, ci ti interessa questa casa? Qui da me. Dice ma avvocatata questa casa? Muto. Dice tu sei una persona. Piglia, sta cosa io la metto tutt'altro. E i piccioli quando quelli là e qui da me. Allora, io non me ne passo e ti do e mi pazienza. E vanno a mangiare. Diceva venuto una persona adatta, precisa come dice tu. E invece dice me li dà domani. Ma non non abbiamo parlato. Noi non domani arriva, quando è stata, a te non c'era più. La piazza ti piaceva anche te. E dammi il picciolo. E miro il servizio. Sì, è vero, compadre. Però il piccione era già, quando ne potrei più c'era la zappa, già.
non può contesta. Si rompe la testa un mare di soldi d'argento, oro. Ma ci vuole un cosa buona per dare invece di piccioli. Se le piglia, se le mette, non sa perché, e bagna sommato. Mi fa pasciuccare per non mi letti i piccioli, dove che te vedi? Ma io vedo tutto sul pendiente, dico, cosa sana è la cosa. E allora a un certo punto capisce una cosa. Dice, tu non parlare mai di queste cose, state zitto, però non lo dire. Fai una cosa, ma mettete fuori una pennata, così, e conta tutti i cristiani che passano. Dice, tutti i libri che passano così. E io sono per l'azzino davanti. Era il pomeriggio in estate, non passava quasi nessuno. Dice, mamma, non passano, no, non può raccontare, non passano, non raccontare. E la madre se ne va a mettere l'altro da sopra e mette a tirare fico secche, nucide, tutte le cose che aveva messe con noci, puppettoni di fico, e ci dice, mamma, che ne sanno che prende i fico secche? E coglielo, figlio mio, che ne sei? Mamma, coglielo, se quando mi fa era così, coglielo, che ne sei? Finalmente dice, mamma, guarda che cosa io, mamma, che siamo fortunati, perché sappiamo che queste cose ne seguono. Ora, la famiglia cominciò ad andare un po' bene, però la madre era molto riservata, certo, non facevano più la fame, così, però la teneva. Però il figlio gli aveva detto, non lo raccontare, però vedo com'era a me, a un certo punto mi sa dire. Io prendevo in altero, che non mi posso dare io, ci rompiva la testa e mi metteva un po' di picciolo. E a un certo punto andavo giù e dicevo, ma chi sono? Com'è che conta queste cose? Però qualcosa c'ha essere, qualcosa c'ha essere. Allora va a finire che c'è un giudice, una cosa che viene a sapere, lo chiama. Dice, ma devi spiegare una cosa? Sì, ci rompiva la testa e mi mette tutti i piccioli, perché io non mi puoi dare i piccioli. E dimmi una cosa, e quando fu? Fu perché hanno vecchioliano e femosini, noi hanno che capivano queste cose, perché quando cadevano tutte le picciole, tutte le cose. Dice, sì, va bene. Questa mi piace un sacco, Questa dà l'occasione per fare una riflessione. No, non è che adesso qua, per farsi, almeno a me questa proprio mi ha fatto fare la riflessione, nel senso di intendere che il Giufà per certi aspetti potrebbe essere anche antieducativo, perché una storia del genere che vi ho raccontato ai bambini. Però ragionando con le carissime amiche, poi siamo venuti a una conclusione, almeno io da sola mi c'ero arrivata, ma che ci potevo arrivare con altro, con loro ci sono arrivati. Qual era quel momento? Contestualizzare la storia di Giufà in un momento di grande povertà, di grandi discretezze, per cui anche le madri a un certo punto insegnavano ai figli, insomma, che ci doveva mangiare e che tutto quello che si trovava doveva essere messo a beneficio della famiglia. Ma la madre furbastra, conoscendo il figlio, infatti gli dice va con dei cristiani, perché si precostituisce le prove, per così dire. Ce n'è una ancora cruda nel carattere della madre, quando Giufà ammazza il Cantamatina, cioè quella è terribile. Abbiamo che c'è un signore che passa per la via e sveglia le persone, e la sveglia in pratica, Cantamatina lui fa questo. Giufà si disturba perché vorrebbe dormire il mondo. Un giorno si alza e l'ammazza, e poi che deve fare di questo corpo? Lo butta in un pozzo. E lo racconta lo dice a sua madre, così, proprio è sua madre che gli suggerisce di buttarlo nel pozzo. E quando poi viene denunciato perché mangia questa persona e qualcuno... Ma poi c'era cattivo odore. C'è cattivo odore. Allora, che cosa abbiamo? Che va alla giustizia in questa casa che è in un baio c'è il pozzo e fanno calare il Giufà per trovare le prove del suo crimine. Allora lui comincia a dire no, dice, tuo padre aveva 4 zoccoli, no, mio padre non era quadrupede. A un certo punto dice, tuo padre aveva i corna? No, assolutamente. E quello mi fa, e chi stavi corna? Non è tuo padre. Esatto. E quindi se la dava
rischiare di essere preso dalla giustizia. Quindi abbiamo, è narrativa popolare, ma questo ci racconta molto di quello che è stato il popolo meridionale. Sì, Non diciamo, un rapporto, io diciamo, non mi meravigliavo all'idea che venissero queste storie raccontate ai bambini. e dico, è un Ai rapporto. bambini in quel tempo, abituati anche a realtà piuttosto Cioè, guarda, un rapporto con un popolo meridionale che ha un buon rapporto con il Dio, con le cose pubbliche, che sempre è l'imbroglione quello che sta storia. L'imbroglione, Nelle storie ce la fa, nella realtà no, quindi le storie in qualche modo, nelle storie Giufà ce la fa, nella realtà non era così. Quindi Non sempre. è come il personaggio delle fiabe insegna ai bambini come uscire da un circolo, come uscire, che si può fare, che si può rompere questo circolo vizioso. Però le prende. E le prende spesso, però non sempre le prende. Non è un personaggio che è sfortunato, che quindi viene picchiato. C'è quando è bullizzato, c'è quando è prepotente. c'è una storia in cui lui aiuta una persona che sta per subire un'ingiustizia. Per quello della scommessa. Allora, chi la racconta quello della scommessa? Allora, c'è un uomo che fece fare le scommesse e chi c'era un altro. Se tu riesci a stare tutta la notte sulla spiaggia Senza riscaldare. senza riscaldarti. dove ti darò dei soldi, se no si chiude niente. E allora lui accetta. E quindi durante la notte da lontano vede un bastimento illuminato e allunga così le mani. E poi l'indomani a sorvegliare quest'uomo nudo c'erano i servitori dell'uomo della scommessa. Quindi il domani mattina, quando passa l'uomo della scommessa, i servitori gli dicono guarda che lui ha allungato le mani verso il bastimento e con le luci del bastimento si è riscaldato. Già allora hai perso una scommessa, sei tu che mi devi dare dei soldi. E questo tizio cammina piangendo, incontra Giufà. Dice, ma che cos'hai che piangi? E gli racconta l'accaduto. Non ti preoccupare, ci penso io, però a patto che poi tu mi dai la metà dei soldi che il tizio ti ha preso. Va bene. E questo Giufà cosa fa? Questa storia è entrata a tratta, non ti dimentico di dire. Allora va a una porta, la porta dei cappuccini, e comincia a fare il fuoco. E all'altra porta, che non mi ricordo dov'è, ci mette un casco. Allora, e quindi poi lui si va alla porta dei cappuccini e va sul fuoco. Le prende più. Basta, mi dà l'uomo della scommessa. E fa, ma Giufà, che cosa stai facendo qui nel fuoco? E sto arrostendo il caso. Dice, ma se il caso si trova là. Dice, vabbè, scusami, l'uomo che cosa ha fatto di notte? Ha allungato le mani e si è riscaldato con le luci del bastimento. Se si può riscaldare le luci non si può riscaldare, il caso si trova l'altra volta. Dice, se non è così, allora è perso la scommessa. E quindi La posso raccontare la stessa, dove il protagonista non è Giufà, è Pietro Fortuna. È la storia di Pietro Fortuna, questo me l'hanno raccontato a Palermo, ed è la storia che Pietro Fortuna a Palermo era conosciutissimo, eccetera. E c'era invece un poverello che faceva poi piccoli lavoretti, eccetera, lo prendevano un po' in giro. E allora, certe volte, siccome andava pure al Palazzo Reale di Palermo, c'era il viceré e compagnia, lo prendevano in giro, gli raccontava, faceva le cose. E allora venne fuori la storia che gli facevano guadagnare un sacco di soldi, eccetera, se riusciva a salire, che sopra c'era come si dice, c'è una specie di un terrazzino, un portico, una specie di poliera, diciamo. O era il conservatore, oppure c'era una moniera o qualcosa sopra nella parte alta. Se tu vai a stare là, però nudo, e stai tutta la notte, così quando scendi domani mattina ti diamo quello che gli dovevamo dare, insomma, una promessa o qualcosa. A un certo punto questo stette tutta la notte, il freddo era forte, avevano levato i vestiti e stava là, freddo.
ha tirato forti i soldi che gli interessavano, ce l'ha fatta. E all'alba, venne col sole e è sceso. E allora, bravo, ma tu come hai resistito tutta questa notte? Ma come ce l'hai fatta? E chi ingenuamente dice al porto c'era il semaforo, c'era il faro, che c'era la fiamma a quei tempi. Io lo guardavo da lontano e pensavo che mi arrivava un po' di calore, che io stavo bene. E allora niente, non vale, non devi riscaldarsi, non vale niente, non certo niente. E l'hanno buttato fuori, certi vestiti, valevano, tu imbrogli, tu gli fai imbrogli. E questo se ne va. E giusto incontra Pietro Fortune, a un certo punto gli racconta la favola, la aggiustiamo noi, te lo raccontare. E lui se ne andò dove c'era, piazza Perdonale. Più sotto, dove partiva il tram di Monreale, c'era la strada di Piazza Bologna. Se andiamo a Piazza Bologna, dice ora, era giusto, bisogna portare una pochina, poche cose, verità, e dette fuoco questa lampa che c'è, e si mise a gridare, consumato, sta morendo, come fare? Tutta la gente veniva, ma lui non diceva niente. E quindi c'era questa linea che bruciava e gridava. A un certo punto sta notiziando fino al Palazzo Reale, c'è Pietro Fortune che grida come un pazzo, la fa mettere fuoco e grida. E arrivano, andiamo a vedere Pietro Fortune, e si mettono tutti i nobili di là. E a un certo punto Arceno dice, ma che un grasso, si sta bruciando un grasso, si sta bruciando, non è sto grasso, ci dà in ciato. Ma se ne come casetto? Come? Allora lui poi davanti a tutti spiegò, dice che il giornale non ci resta niente perché dice che si parlava la cosa adesso non va una cosa. E cavolo, questo che è vicino non si può bruciare. La cosa venne fuori davanti a tutti, si venne questa cosa, dice no, abbiamo babbiato, abbiamo scherzato, eccetera. Io la so così. Che cosa è sempre? Cioè, uno che ha più potere, i soldi, in questo caso. Sì, ma qua... Diciamo che è contro quello che è stato. Allora, in questo caso chi era Giuffà? Giuffà era per No, io pensavo no, per Fortune era furbo, cioè organizzava. Pietro Fortune un'altra di Pietro Fortune è pagare a pedazzo. La sapete questa di pagare a pedazzo? Mai sentito dire? L'espressione viene fatta da Pietro Fortune, che a un certo punto organizzò che c'era uno tirchio come tanto ricco, tanto tirchio, tanto versato. E allora lui organizzò, dice ce l'hanno a fare. Allora si mise d'accordo con tutti gli osterie, i ristoranti, tutto quello che c'è. E allora cominciò con amici, oggi venite, allora si prese un grande cappello di tipo spagnolo, grande, e andava in giro, avete andato a mangiare tutte le cose, che volevano, e cominciò a portarsi prima pochi amici, sempre di più. Dove andiamo? Andiamo a San Martino, mettiamo, e mangiavano questo. Quando avevano mangiato tutto, dice, non va, paga cappellazzo. E segniamo tutto. Questa storia si cominciò a sapere. E allora questo, quando l'ha saputo, cominciò a cercare di diventare amico di Pietro Fortune. E Pietro Fortune appena si presentò, e allora l'ho invitato, dice, ci vuole a mangiare? Dice sì. E dove vogliamo andare? Sapere una situazione, non è questo dove si mangiava meglio e si pagava moltissimo. Arriva, dice, porta tutto voi, porta tutto quello che ho con voi. E arriva tutta una comitiva di 20 persone, tutti assettati così. E cominciano a ordinare, mangiano quei papelli come pazzi. Quando finisce, compà, paga cappellazzo. E se ne va. Questo stava morendo. Dice, ma dimmi una cosa, ma questo cappellazzo, no, ma ti sembra vero? Ma non potessi vincere? Ma che ti dico come dice questo? Ma io perché ti vinno una così? No, vabbè, ma
Ricchi quanto può valere? Non apprezzo. E signora, quando mi viene a mangiare viene con me, tanto e venire a conversare, c'è, tu vieni con me a mangiare. Cristo stava morendo, tanto si mise a camorria, a chisso e quanto ti quindi quanto voi. A un certo punto lui sparò una cifra enorme, una cosa inimmaginabile, che lui però aveva, perché si sapeva che era soltanto piccolo, la mia madre dice, io ci penso la notte, non ci voglio arare. A un certo punto lui chiama, ci va a trovare, dice, l'hanno messo cappellazzo. Ma dove? E c'è un sacco proprio di monete d'oro, un mare. E cappellazzo, io se ne va tutto contento. Ma chiamano tutte la piscina, domani, la festa, ci andiamo e se ne vanno dove avevano mangiato tutte le cose. E Cristo comincia a ordinare questo, aveva sempre questo cappellazzo bello. Quando a un certo punto c'era da pagare, si fa, paga cappellazzo, ma che paga cappellazzo? E questa è famosa, la storia di paga cappellazzo, a Palermo gira sta storia. Non lo dire, io la storia non l'ho mai sentita. Quindi abbiamo scoperto che non è cappellazzo. Per il comune. Perciò a volte per il comune è allora, noi con la nostra situazione di qua penso che abbiamo terminato, ma vi invitiamo a intervenire, a raccontare qualche piccolo aneddoto che vi è rimasto nella memoria rispetto a Giufà, o storie che magari che vi ricordate di quando eravate piccoli, che ne so. Perché quelle che noi abbiamo letto con i ragazzini nelle scuole sono una parte delle storie di Giufà, sono le storie raccolte da Pitrè nel 1874, non da Pitrè, dai suoi aiutanti, ma Giufà, essendo una partita popolare, ce ne sono tante altre. Con Pina che ha fatto la storia che proviene dall'Egitto, ho detto ma in Egitto che cosa si può dire di Giufà egiziano? Che cosa abbiamo detto? Me cosa hai detto tu? Ma mentre facevamo le piramidi di San Caterina perché nascono personaggi intorno al Nilo, ma in Giufà sempre ci sono stati e sempre ci sono. E penso anzi che un personaggio come Giufà non è che dia anche un carattere, diciamo, non essendo un supereroe, possa essere avvicinato dai ragazzi proprio in un modello non di sopraffazione, anzi in un modello di furbizia, anche di accoglienza, ma anche di difesa degli altri. Abbiamo visto proprio della scommessa, cioè ha qualche carattere negativo, bisogna dire, ma ha una serie di caratteri positivi che sono soprattutto quello della solidarietà. Ma guarda che continua a vivere, continua a scrivere storie. Continua a scrivere, sì. Egitto e Marocco. Nei paesi Non è che Silvia praticamente è molto coincidente con quanto morire. Ho decretato la sua resurrezione. Adesso con Marietta abbiamo fatto ritorno. Tra parentesi, il fuoco che c'era al porto era la lanterna. Sì, La lanterna. quindi Come veniva? Marietta, l'altra Marietta, tu ti ricordi niente di Giufà? Quando eri piccola ti raccontavano di Giufà? Ho sentito? Per queste storie così, sì. Sì. Roba di... non so quando eravamo all'elementare. Poi ci siamo evolute, abbiamo lasciato perdere Giufà, dico nel senso che... ci ricordiamo di essere state chiamate. Quello sicuro. Giufà che va dalla fidanzata e gli porta il gelato, però se lo mette in tasca. A un certo punto, insomma, nell'autobagnato. Allora, questo è tipo Giufà sciocco. Credo che fosse quello sciocco. Questa me l'hanno raccontata. Volevo dire che anche al mio paese si usa Qual è il tuo questo. paese? È l'Oceano Inferiore, che ora stanno trovando gli scavi antichi, che è più vecchia di Pompei, stanno scavando. E al mio paese da bambina sentivo dire sempre smettila, non fare come a Giufà. Ma perché chi è su Giufà? Ma lo vuoi dire? Scusate, vorrei tornare al discorso del gelato. Io questa storia me l'hanno raccontata da bambino,
il monrealese che va a Palermo, il monrealese va a Palermo, ci andava a piedi a volte, e va a comprare... va a comprare il gelato e gli piace moltissimo. E allora si ricorda della fidanzata e gli compra pure un gelato, si mette in tasca. Arriva a Monreale tutto così. E questi ladri di Palermo le storie di Nocera. Sono storie Veniva sempre detto a una persona furba che cercava sempre di, come si dice, di sviare, di fregare. Quindi, quando commetteva qualche cosa dice ma si giuffa, come giuffa, nel senso che è una persona furba, però un poco allegra e scherzosa. Quindi lo sentivo dire spesso, in giro. però quando sono venuta a Monreale non l'ho sentita ancora. Adesso oggi hai fatto proprio una cosa abbondante di giuffa. Avevo avuto la trisavola e lo diceva sempre, la trisavola, la nonna e la bisnonna. Quindi raccontavano sempre queste storielle. E noi eravamo sempre con i nonni e i bisnonni, e quindi perché siamo i primi nipoti. Quindi raccontavano sempre queste storie di giufà. Ma Villa Grazia se ne sapeva niente, Luciano? No, io stavo pensando che non ti vediamo? In realtà a volte la storiella di giufà era raccontata anche come stimolo, come dire, non prendere la parola alla lettera, quindi ecco, un paio di tira la porta che significa oppure cucina dove fare. Erano anche raccontate in questa chiave, quindi è un insegnamento? Sì, un insegnamento di andare anche a tirare le parole e capire quello che devi fare, non il primo messaggio è pensa prima di fare di cose, il primo messaggio con le storie di giufà è questo penso che questa cosa si ritrova in tutto il periodo del Mediterraneo, ma forse in tutto il mondo, perché è un archetipo universale umano. Cioè, io sono rimasto molto sorpreso, per esempio, leggevo delle storie di antropologia, di etnografia, no? Cioè, su delle tribù del Centro America, e poi ci sono andato, quindi c'è questa cosa del dio cieco, quindi poi magari sta dentro di sera quando fa chiacchierare vicino al fuoco, che era una dimensione veramente di antica, cioè quindi se la ridevano alla grande, c'erano un'ironia anche della loro narrazione che gli antropologi avevano preso alla lettera, e c'erano degli aneddoti quasi simili a quelli di Giovanni, cioè, quindi c'è proprio un archetipo universale che quindi non può che riproporsi in tutti i popoli. L'archetipo universale, il popolo, quello popolare che pia in giro quello più potente, che se la cava con la furbizia, no? Sì, ma io dico un po' giocato come archetipo che può essere o il furbo, sciocco, che piglia la lettera, comunque uno strumento, come dire, anche per educare, cioè questo secondo me è questo anche un elemento che poi tu suggerivi di riproporre, diciamo, anche ora. Elisa, perché fai la bibliotecaria? Quando eri bambina ci c'era la sì, però non sono perché come storie non ne ricordo. Però il nome di Giufà era presente, sì, questo sì, me lo ricordo, però non ricordo una storia precisa, ecco. C'era una scena che voleva dire una cosa. Volevo dire che io non l'ho raccontata ai miei nipoti, è diciamo come se fosse finita questa storia. Invece dovremmo tramandare come hanno tramandato i nostri nonni, bisnonni, trisavoli, perché io me lo ricordo benissimo, però non l'ho mai raccontata ai miei nipoti. Nel nostro piccolo, guarda che facciamo questo, cioè il fatto di raccontarlo, dovremmo raccontarlo, di proporre a scuola, guarda, non sempre le cose che le persone fanno hanno un senso profondo, ma questa cosa di riproporre le nostre radici, secondo me ha un significato profondo davvero, perché i bambini se lo ricorderanno sempre. I bambini che hanno fatto più fatti anche la porta, bambini di 10 anni, ma questi bambini finché sono vecchi si ricorderanno che hanno fatto questa cosa. E quindi davvero questo non è un fatto del ma poi i bambini nella vita è un personaggio che è dimenticato. Anche è dimenticato. Perché non preferito prendere
cruscotto così, buono buono, femminino, così, un po' furbastro perché si va agganciando. Però, allora, una signora che l'ho conosciuto ha cercato un assistente sociale, eccetera, dice no, guarda, questo qui vive male, mangia male, è solo, eccetera, noi li possiamo vedere così. Sì, il comune dà delle sovvenzioni, un minimo che vediamo, sì, penso che gli si possa dare. E allora questo va con l'assistenza sociale, non so, al comune. I moduli ora ci presenti. E allora, e comincia, quello gli fa tutte le domande, ma bene o male, diceva, cosa fai? Ti lavi i vestiti, sì, io li lavo, e poi faccio questo, e poi io vado a l'altro, poi mi compro la pizza, e poi faccio questo. In questo modo non c'erano gli estremi per dare dei soldi. Si guardano. È un giufà moderno. Soldi. E allora dice, dammi la carta d'identità, che diciamo che sei venuto, eccetera. E lui io questa carta d'identità gliela posa sul tavolo. E questa tavola è ridotta male, che cos'è tutta macchiata. Dice, ma perché è così? Dice, no, io quando mi prendo il caffè per non sporcare il tavolo, metto la tazzina sul tavolo, faccio il caffè.